5, 4, 3, 2, 1, vai, 200, sinistra 6, 50, destra 3, lunga, tieni, per sinistra 2, gira, tonda, sinistra 2, gira, tonda, 30, destra 3, subito, sinistra 3, tieni, per destra 3, più lascia, diventa 5, in, entra sinistra 5, 30, sinistra 3, più più credici, 3, più più credici, per destra 3, più 50, pianta destra 5, 30, sinistra 3, più sporca, 20, 3, più sporca, destra 4, 20, sinistra 3, più, per destra 3, più lascia, 3, più lascia, 30, destra 3, tieni, apre 4, 30, sinistra 2, più, più sì, subito destra 3, lascia, 3, lascia, 30, dosso stai sinistro in sinistra, subito destra piena, 30, entra sinistra piena, 40, ritarda sinistra 3, tieni, 3, tieni, 50 mossi, stai sinistro, pianta destra 3, tieni molto e lascia, 3, tieni molto e lascia, subito al vuoto destra 3, subito destra 3, per sinistra vai, per sinistra 3, più stringi, per destra 3, più lascia e, entra sinistra piena, per destra 3, più, 3, più dopo eh, subito sinistra 3, più tieni, 30, destra 4, per sinistra piena, in destra 4, per sinistra 3, più occhio, per destra 3, più 20, sinistra 3, più, più, 30, sconnessi, in posta destra 3, meno, 3, meno, per sinistra piena, stringi, 150, sconnessi, stai sinistro, e attenzione, Shikan, stai sinistro, qui avanti Rob, sinistra 4, per destra di 1, 40 sinistri, destra 3, chiude sì, 3, chiude sì, occhio che sporca tanto ora, 30, condosso, per sinistra 3, lunga tieni, 3, lunga tieni, 20, sinistra 3, occhio, sinistra 3, 30, sinistra 4, stringi, per occhio salta destra, 4, lascia, salta destra, 4, lascia, 30, destra piena, 20, sinistra 5, pela, subito destra piena, chiude 3, lunga lunga tieni, chiude 3, lunga lunga tieni, per arrovescio rosso, destra 4, ancora più avanti, eccolo qua, per sinistra 3, lunga lunga tieni, 3, lunga lunga tieni, 10, destra 3, gira, destra 3, gira, per sinistra piena tieni, 20, in posta destra piena lunga, per dosso entra, sinistra piena, 20, destra 4, sporca, subito entra, sinistra 3, subito entra, sinistra 3, per destra 3, lunga, subito in fila, sinistra 3, lunga lunga tieni, 3, lunga lunga tieni, subito eh, destra vai, per destra, subito entra, sinistra 4, destra entra, sinistra 4, per destra piena lunga, continua, e alla pianta entra, sinistra 3 più, 20, dosso in entra, sinistra 4, subito destra 4 lunga, 20, stai a destra, dosso pieno, per entra, sinistra 4 più più, per destra 4 si fuoco, 4 si fuoco con se sporche, vuoto entra, sinistra 3 più stringi, 3 più stringi, 50, via via via, destra piena, per sinistra 5, pela 40, destra 3, pieno, tieni molto, tieni molto, 20, entra, sinistra 5, per destra piena, per destra 5, subito in fila, sinistra 4, per sinistra 3 tieni, 20, 3 tieni, 20, destra piena, apre 6, per dosso, su, destra piena, per entra, sinistra 4 stringi, subito destra 4 su fine, subito destra 4 su fine, 5, 0, 1.